il Chianti nella letteratura, ovvero il Chianti della letteratura. O Chianti che rosso accendi nel bicchiere, raccontami la vigna di nonno e babbo mio, che parlano alle pigne tra le pampane, lungo le prode scarsi a camminare. Questo profumo tuo parla d'Ertino, e la botte lì davanti che lo guarda. La voce in der ciglieri er contadino, che prima d'andan poggio è lì che mangia. Un pezzetto di popone bello fresco, mentre il curtello muove a partir pane. Ancora rigatino, ma c'è questo, in mezzo all'aia quacquano le nane. Un bel bicchier di Chianti, sì, ci vuole. Sorsetti a fine pasto o al pasto intero? Fa proprio bene a tutto, da piedi al capo al cuore, ricarica lo spirito davvero. E vi dirò di più ancor poro Dante, che scrisse d'una retta via smarrita, avea bevuto il vin dal poggio al monte, canco la via di Asa era sparita. Lì dunque incappò in quella serva oscura, gli era una donna ignuda, ebbe paura. E io che ci ripenso, bermi Dante, quante magagne ha fatto, proprio tante. Poi non hai scritto più versi rimpianti. Perché a Ferrara non ci trovasti il Chianti? Firenze che t'avea mandato via, Portafiori a Ravenna e così sia. Le tue ultime parole un furon tante. Er vino, er Chianti, me, povero Dante. E se ci fosse oggi qui con le sue pretese, arsiuro e direbbe: avete bevuto il Chianti? Avete scelto inglese? Bimbi si bomba, la bocca è tutta tonda, si beve dallo spillo, sia vino che vinello. Si porta a caldo il pane, si tira giù il salame, si porta la schiacciata, c'è un po' di soppressata, per rischiare alle voci, c'è un cesto pien di noci, e sopra i legni vecchi, ci sono i fichi secchi, un lieto tempo insieme, peccato chi non viene, che il freddo stamattina, non entrerà in cantina. Tra la la, tra la la, tra la la, tra la la, tra la la.